previsioni per oggi al mattino in pianura cielo sereno poco nuvoloso in montagna alternanza di sole e nubi sparse nel pomeriggio in pianura alternanza di sole e nubi sparse in montagna nubi sparse con locali piovaschi previsioni per domani al mattino in pianura cielo sereno poco nuvoloso in montagna cielo sereno poco nuvoloso nel pomeriggio in pianura cielo sereno poco nuvoloso in montagna cielo sereno poco nuvoloso